Oh la caccola diabolicala Oh la caccola diabolicala Anche oggi il mio scopo primario è riuscire a trovare un pseudosenso al testo senza senso che fa passare anche il mal di testa, guarda, è contro il mal di testa però devo dire che questo sfondo, cioè bello, ma qualcosa di meno impegnativo tipo un sottobosco, così no Ah degli skaters, guarda che bravo che è questo qua, bravissimo Delle bandierine per feste di compleanno, no Panni stesi al sole, perché dovevo tirare dentro i panni ad asciugare, vabbè Montagne, bella questa, molto bella Però, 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 però Oh questo mi piace molto, è molto da girl Sogno di avere, non sogno di avere questi orecchini qua perché mi sta malissimo L'oro mi sta molto male Ve ne frega qualcosa? Assolutamente no, lo so, me ne rendo conto Ok, molto gli giungere Cambiamo il titolo, vediamo un po' Sebbene normalmente Stesso vivace il yogurt di soia Le egli, le Quella ribelle Quella ribelle Scimpanze, sopra sopra me Il Pesante, raramente latte O mi esse Se caccola soltanto Caccola, io direi che va tenuto a tutti i costi Quindi, personalizziamo prima Qua abbiamo tutto quanto Vediamo cosa mi dà Il O Volevo la caccola io O La O la caccola Via questo adesso O la caccola Attaccare Schifo Ricordi di scuola, di gente che attaccava caccola sotto il banco Schifo La O la caccola O la caccola diabolica La caccola diabolica O la caccola diabolica Gli Che Ne O la caccola diabolica Uno Il Lo Poco O la caccola diabolica Ove Lo Le O la caccola diabolica La Ceneriamo il testo Vediamo Ponteggio scarsissimo Irriverente Sopra Difatti Sopra poco Redditizio qualche volta Truccato intorno O la caccola diabolica La Allora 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 Il riverente Ci sta Il riverente Ci sta Il riverente Allora Il riverente Scudo Il riverente Innamorare Ah no perché Come su tutto Il riverente Sbozzacchire Fornace Sozzido Il riverente Sozzido Difficilissimo Macchianghero Irriverente Macchianghero Persiana Irriverente Macchianghero Irriverente Macchianghero Mettiamo un verbo Ridere Sopra Ridere Sopra Bensì Ridere Sopra Tu Ridere Sopra Broccoli Ridere Sopra Ridere Sopra Oggi Irriverente Macchianghero Irriverente Macchianghero Ridere Sopra Oggi Qua ci metto Un additivo Via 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 Leucina Mono Oleato Ridere Sopra Oggi Mono Leato Troccato Intorno O la caccola Diabolica O la caccola Diabolica Davanti Fenomenale Mi piace Davanti Fenomenale Davanti Fenomenale Le Davanti Fenomenale Avverbio Davanti Fenomenale Sempre Oggi Gli Allora Davanti Fenomenale Sempre Oggi Oggi Molto La Sempre Allora Quando Oggi Molto No Mettiamo Oggi Molto Guizzante Mettiamo La congiunzione Qua Inseriamo Azzeriamo Congiunzione Guizzante Perché Verbo Perché Perché Soffrire Perché Partire Perché Dire Perché Uccidere Perché Lasciare Perché Spingere Perché Trarre Perché Tentare Perché Evitare Perché Ridere Perché Vedere No Verbo Tutto Perché Medusa Perché Il Perché Qualora Compiere Perché Fuori Davanti Fenomenale Sempre Oggi Molto Guizzante Perché Fuori Lesto Presto Bellissimo Lesto Presto Terrorizzato Ieri O quindi Fuori No Allora Lesto Presto Lesto Presto Dove Sia Tutto Tutto Sulla Mente La La Latente Facciamo Sto schifo Di rima Con Solamente Guizzante Perché Fuori Lesto Presto Dove Sia Solamente La Latente Raramente Qua Chi che sia Ci starebbe Però Quindi Azzeriamo Azzeriamo Chi che sia È un pronome No Un pronome Vabbè Io metto Pronomi E verbi Qualche sia Solamente La Latente Raramente Qualche sia O la Caccola Diabolica La Aggiungiamo Una strofa Che mi metti Magari Un'altra Caccola Diabolica Scegliamo La base Scegliamo La base Questa Come fa Vediamo Irriverente Maccianghero Ridere Sopra Oggi Monoleato Qualche Volta Truccato Intorno O la Caccola Diabolica La O la Caccola Diabolica La Alla caccola di abonicala Alla caccola di abonicala Davanti fenomenale è sempre Oggi molto Guizzante perché fuori Lesto presto dove sia Solamente la latente Raramente qualche sia Alla caccola di abonicala Dietro piano Dietro piano Dietro piano Davanti incinta Porca miseria Oggi Fuori laico Alto l'orecchia bile Sopra zuccherino Sì Dentro là caccola di abonicala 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 Grazie a tutti